Questo servizio è offerto da Fare, servizi integrati per l'impresa. Per il comune di Casale di Scodosia, la questione forse più delicata riguarda la nuova viabilità, che dovrebbe dare un impulso decisivo allo sviluppo del territorio. Anche in questa prospettiva il Comune dei Mobilieri ha più di qualcosa da obiettare ed è rappresentato dalle 500 osservazioni fatte al progetto della nuova SR10 da Carceri a Legnago. Anche qui abbiamo raccolto oltre 500 osservazioni che sono state inviate in Regione, proprio perché ancora una volta il Comune di Casale ne esce conciato male da questa nuova arteria stradale. Ne esce conciato male perché già l'autostrada che è in fase di realizzazione, il casello autostradale di Santa Margherita d'Adige, trova un imbuto in via Paviglione nel comune di Meliadino San Fidenzio. Strada abbastanza stretta che non consente un rapido accesso al casello autostradale. E su questo progetto di allargamento, quando io ero consigliere provinciale, avevo fatto inserire anche delle somme appositamente stanziate perché venisse allargata in modo tale che nel momento in cui era pronta l'autostrada fosse stata pronta anche questo budello, mi si passi il termine, di strada. Purtroppo ho visto che questo allargamento non è previsto nel piano provinciale, ma è stato trasferito all'interno della realizzazione del nuovo tratto della SR10 in variante. Quindi, fintanto che non ci sarà la realizzazione anche della nuova SR10, purtroppo noi che abitiamo a Casale, quelli che abitano a San Vitale, Urbana, Merlara, tutta la parte diciamo sud-ovest del casello autostradale si trova con delle grosse difficoltà perché c'è questa strada che è abbastanza stretta e non consente un facile transito soprattutto dei mezzi pesanti. E quindi ci troveremo, se verranno rispettati anche i tempi di realizzazione dell'ospedale unico di Schiavonia, ci troveremo con delle grosse difficoltà per raggiungere, che messo in una posizione ottimale vicino all'uscita della SR10, ma per chi abita qua difficilmente è raggiungibile perché dobbiamo passare per strade, stradine o si fanno giri più larghi per Montagnana con semafori e quant'altro, oppure si passano per i paesini che adesso ovviamente, visto l'aumentare del traffico, hanno provveduto ad installare rallentatori di velocità, giustissimo nelle loro intenzioni, però è chiaro che chi dopo avrà l'urgenza di arrivare velocemente all'ospedale si troverà in grosse difficoltà. Quindi noi abbiamo chiesto alla Regione e, come dicevo prima, molti cittadini hanno condiviso questa nostra opinione, questa nostra osservazione, e abbiamo fatto questa osservazione specifica perché venga modificata questa uscita, venga quantomeno trovata una soluzione alternativa. Noi l'abbiamo proposta, però qualsiasi proposta ci sta bene purché venga verso la zona artigianale di Casale, che andrà a servizio non solo dell'area produttiva di Casale ma anche di Meliadino San Vitale. È d'accordo sul famoso progetto di finanza? Ho sempre detto che come cittadini veneti, come cittadini italiani, siamo stati penalizzati noi di questo territorio perché purtroppo non abbiamo mai avuto quelle infrastrutture che dovevano esserci date anche a noi perché le tasse le paghiamo anche noi. Oggi, in piena crisi economica finanziaria, ma crisi finanziaria anche dello Stato, degli enti locali, è chiaro che devono essere fatte delle scelte. Però a chi dovrà pagare siamo ancora noi e questo già non mi trovo d'accordo. Io credo che si poteva quantomeno arrivare con le disponibilità attuali fino a Santa Margherita. E questo sarebbe già stato un grosso punto di arrivo per noi del Montagnanese. Casale di Scodosia e il suo polo produttivo si trovano tra l'Incudine e il Martello. Venirne fuori sarà dura e servirà tutta la fantasia e la creatività che hanno reso famosi i casalesi.